Solo chi guarda innanzi ha lo sguardo lieto. La lunghezza di questo sentiero, in salita, fa rima con vita. La vita forse è un po' così. Una faticosa salita, ma una volta in cima. Dico una volta in cima. Che vista meravigliosa. Solo chi guarda innanzi ha lo sguardo lieto.